Attenzione, prego il transito ordinario 1 allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, prego il transito ordinario 2 allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, prego il transito ordinario 2 allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, prego il transito ordinario 2 allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, prego il transito ordinario 2 allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, prego il transito ordinario 2 allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, prego il transito ordinario 2 allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, prego il transito ordinario 1 allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, prego il transito ordinario 2 allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione, prego il transito ordinario 2 allontanarsi dalla linea gialla. allontanarsi dalla linea gialla ...dalla linea gialla ...ferma in tutte le stazioni Attenzione, prendo il transito al binario 1 allontanarsi dalla linea gialla ...dalla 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 linea gialla